Buonasera e benvenuti ad un'altra puntata di Insieme delle Persone. Cosa dire? Se volete sapere ancora qualche pettegolezzo della politica non vi resta che attendere ancora qualche secondo. Sigla. Non c'è un po' la macchinazione, non c'è una politica scarsa. Buonasera amiche e amici telespettatori, benvenuti a quest'altra puntata di Insieme delle Persone. Questa volta, come sapete, ancora per poco, speriamo, in collegamento telefonico con gli ospiti, solo mezz'ora perché crediamo che sia più giusto dare spazio a un solo ospite, quindi con una formula un po' particolare che sta incontrando evidentemente la soddisfazione non solo a casa ma anche all'ospite che viene, come dire, indicato perché ha tutto lo spazio per sé. Però ricordiamo che c'è la possibilità di vedere Insieme delle Persone anche da casa, non solo da televisione ma da casa, da Facebook, perché chi vuole può collegarsi alla pagina Facebook di Insieme delle Persone, dove vedete il simbolo che c'è sulla pagina, che è esattamente uguale a quello della diretta qui da Canale Italia, la possibilità di guardare esattamente quello che succede con uno sfasamento di 15-20 secondi, quello che succede in TV. Quindi siete al bar, state passeggiando, siete in piacevole compagnia, potete anche guardare la nostra pagina d'Insieme delle Persone, guardare la diretta, ma guardare anche quello che dice il vostro beniamino a casa. Ieri è stata una grande puntata, abbiamo un po' sforato, abbiamo fatto 3 servizi sulla festa del 2 giugno, quindi ieri non siamo riusciti a mandarne uno e allora preghiamo la regia subito di mandare avanti il primo dei video programmati per la festa del 2 giugno che è stata fatta a Piazza Ferretto a Mestre. Abbiamo intervistato qualche politico così in giro per la piazza. In questo momento nella piazza vedo pochissimi giovani. Secondo lei qual è la ricetta per riavvicinarli alla politica? Perché diciamo in un certo senso forse la politica li ha anche un po' delusi, non danno i prospettive, non danno le possibilità di un lavoro certo. Oggi abbiamo portato qui in piazza simbolicamente, e ci siamo su oltre 100 piazze italiane, proprio i cittadini che non accettano di vedere il declino della nostra Italia, che vogliono un'Italia che deve essere rilanciata e che vogliono gridare la loro paura, il loro timore. E credo che questo governo ha fatto di tutto per allontanare i giovani dalla politica, proprio non dimostrando una grande attenzione verso le attività produttive e verso tutti i cittadini. Basti pensare, insomma, no? Abbiamo un decreto che si chiama decreto rilancio alla Camera e di rilancio non ha praticamente niente, perché sono oltre 266 articoli dove si parla solo di nomine, di sedie e quant'altro. Io credo che la politica debba veramente invertire la marcia e cominciare a essere dalla parte degli italiani se vogliamo rilanciare questa nostra bella Italia. Ma oggi siamo qui come Forza Italia Vicenza insieme a tutto il centrodestra unito proprio per manifestare, anche se è un giorno di festa, il giorno della nostra Repubblica, proprio per manifestare contro questo governo che tarda a dare queste risposte che le nostre famiglie e i nostri giovani hanno bisogno, soprattutto in un momento come questo. È un governo che non c'è, è un governo che è assente, che promette, che fa slogan, ma che alla fine non porta questa liquidità che noi come Forza Italia continuiamo a insistere moltissimo, proprio perché servono soldi ai cittadini per poter far fronte a questa crisi, soprattutto anche ai giovani che hanno portato delle iniziative anche purtroppo magari in un momento difficile, hanno voluto investire del suo per portare avanti delle attività, delle piccole imprese, oggi si trovano veramente al collasso e rischiano la chiusura. Ma coinvolgere i giovani non è facile. Noi abbiamo un programma giovane, abbiamo tanti amministratori giovani nei territori che oggi hanno cominciato ad affacciarsi, abbiamo un movimento giovanile molto forte, crediamo fortemente che la politica debba partire dai giovani e lavoriamo per questo. Poi bisogna anche calcolare che oggi insomma è il 2 giugno, la gente ogni tanto preferisce anche dopo tanta chiusura in casa e clausura magari andare al mare e passare una giornata con gli amici. Benissimo, eccoci di nuovo in diretta, 21.04. Allora, in attesa di collegarci con l'ospite che vi indico è il dottore professore Borile, Simone Borile,
del Movimento 5 Stelle, ex attivista, ex consigliere del Movimento 5 Stelle. Lanciamo un piccolo stacchetto pubblicitario e poi tornate con noi perché cominceremo a fare qualche domanda anche su quello che ha detto il Presidente Conte nella conferenza stampa dell'altro giorno. La birra morgana è una birra sana e ne puoi bere una parmigiana. Eccoci nuovo in diretta, 21:06 in perfetto rollino di marcia. Simone Borile, buonasera, ci sente? Buonasera Lovino, la sento bene, salve. Come stai innanzitutto? Ma io bene, ho ripreso la mia attività regolarmente come quasi tutti gli italiani ormai, sempre impegnato in attività accademiche e poi ovviamente per i miei impegni politici sicuramente. Ecco, a proposito degli impegni politici che lei ha richiamato, l'ho visto protagonista di una schermaglia contro Lorenzoni, cioè Lorenzoni a un certo punto, che sarebbe, lo spieghiamo ai nostri amici che sono fuori dalla Regione Veneto, è il candidato governatore del Partito Democratico della sinistra. Però lei ha, diciamo, come dire, un po' polemizzato sul fatto che Lorenzoni in un certo senso si sarebbe anche un po' smarcato, cioè, poi non so se è pretattica o altro. Ci vuole dire la sua? Sì, allora guardi, io sono stato uno di quelli che non hanno voluto l'alleanza in Veneto col PD e posso dire di essere stato uno di quelli che in un qualche modo ha insistito molto perché il 5 Stelle potesse quantomeno competere autonomamente, indipendentemente da alleanze, da accozzaglie. Conosco molto bene Arturo Lorenzoni perché chi non lo sa è bene ricordarlo, è vice sindaco nel comune di Padova con delega alla mobilità e francamente ritengo che se dovessi giudicare da professore l'operato di Arturo Lorenzoni, per quanto mi riguarda il voto sarebbe gravemente negativo. Per una serie di questioni, Lovino. Io sono convinto che uno che faccia politica, che voglia amministrare una città, in un qualche modo può commettere errori, perché siamo umani, ma è imperdonabile non avere una visione. E Arturo Lorenzoni non ha una visione globale della città, della gestione di Padova. Le faccio degli esempi molto semplici, proprio per dare forma e colore a quello che sto dicendo. Sì. Arturo Lorenzoni, per esempio, ha bloccato una delle arterie d'ingresso della città, il Corso Milano, l'ha tenuto bloccato perché ha voluto in un qualche modo scoraggiare l'ingresso di autoveicoli anche con delle zone a traffico limitato. Quindi in centro Padova non si è più potuto andare per un certo periodo. Ma se questa è la visione della città, quindi svuotare il centro e non consentire anche ai commercianti di vivere poi di questa clientela che va a farsi il giro in centro e quindi per scoraggiare l'utilizzo dell'auto non ha pensato a potenziare i mezzi pubblici. Se tu vuoi che io non venga in centro a Padova con l'auto perché ritieni che l'auto sia un mezzo per te obsoleto e inquinante, allora mi devi dare delle opportunità perché io possa prendere il mezzo pubblico o mettermi dei parcheggi esterni. Questo non è avvenuto, questa è mancanza di visione globale, questa è ottusità.
Per non parlare poi del no tram su rotaia. Spendere 60-70 milioni per un mezzo obsoleto che solo in Colombia viene utilizzato, d'accordo, in quanto è un progetto che è stato superato in qualsiasi città europea, e noi andiamo a devastare intere arterie della città, desertificarle, facendo chiudere in questo modo i commercianti per mettere un mezzo su monorotaia che nemmeno nel terzo mondo utilizzano più, prendendo 10 vagoni che sono parcheggiati a Roma da 10 anni perché nessuno li utilizza. Ma le pare che questo possa essere un candidato presidente alla Regione Veneto? Io direi proprio di no. Ha delle perplessità, quindi Borile. Va bene, senta, allora io le faccio questa proposta, se rimane ancora collegato con noi, perché lei lo sa che questa puntata è dedicata a lei completamente, lanciamo un piccolo stacchetto pubblicitario e poi le faccio una domanda di carattere nazionale, perché le faccio vedere il video di Conte della conferenza stampa di ieri, allora dell'altro giorno. D'accordo. Lanciamo lo spot allora. Rolex, Omega, IWC, Cartier, Audemars Piguet, Radime, da oltre 10 anni, esperienza e passione è al servizio di chi vuole acquistare un orologio di prestigio con la massima garanzia e serietà. Ma ricorda, se vuoi vendere il tuo orologio di prestigio, Radime te lo acquista alla massima valutazione. Radime, Viale Nino Bixio 31 Treviso. Radime.it. La birra Morgana è una birra sana e ne puoi bere una damigiana. Eccoci, professor Borini, ancora in linea. Le faccio... Ci Benissimo, sono. le faccio vedere che lei sicuramente non avrà avuto modo di guardarlo, se l'ha guardato ha fatto finta di niente. Il suo presidente Conte del Movimento 5 Stelle ha fatto questa famosa conferenza, l'ultima conferenza stampa, nonostante qualcuno gli abbia detto non fare troppe conferenze stampa, è un momento un po' delicato, non ti esporre, evidentemente c'è questa voglia un po' di mettersi in gioco, di recuperare, no? Perché quando uno ha paura di perdere un po' di consenso, che fa? Fa di tutto per perderne ancora. Vediamo questo, lei che è un esperto di comunicazione potrà essere d'accordo con me, perché quando uno ha paura di perdere, cosa fa? Fa ancora più cavolate, per non usare altro, e quindi perde ancora di più il consenso invece di stare fermo. Regia, vediamo il video di Conte.
Sicuramente il Sud avrà una attenzione privilegiata. Col ministro Provenzano stiamo lavorando addirittura a una fiscalità di vantaggio per l'intero Sud, per l'intero meridione d'Italia, che abbiamo già in una riforma che abbiamo introdotto sarà destinatario di una misura ben più consistente rispetto al passato, proprio per vincolo di legge per quanto riguarda le nuove risorse che andremo a impiegare. Il Sud ha bisogno di tanto. Se riusciamo anche a coniugare rispetto agli investimenti programmati, a realizzarli e a conseguire assicurare agli investitori una fiscalità di vantaggio, noi possiamo veramente rendere molto attrattivo il nostro Sud e quindi attirare grandi capitali, perché le bellezze poi del Sud, delle bellezze del Sud e della ricchezza del Sud sarà il Nord per primo a beneficiarne. Ho sentito Conte, Bonilla, il Nord sarà il primo a beneficiarne, cioè di questa defiscalizzazione del Sud. Allora le faccio una domanda, siccome lei è un attento osservatore dei fenomeni umani, dei comportamenti umani. Questa forma continua di assistenzialismo, sempre questa voglia comunque di privilegiare forme di assistenza piuttosto che il miglioramento della struttura dell'Italia in generale. Fatalità, qualche mese prima delle prossime sicure regionali, si parla di settembre, non è un po' in contrasto con quello che veramente oggi ha bisogno l'Italia, cioè si parla di defiscalizzare al Sud. E ovviamente, essendo candidato anche lei nelle liste di Padova al Consiglio regionale, le chiedo anche se questa cosa è in antitesi per lei rispetto a un Veneto più autonomo. Allora, lei sa benissimo, Lovino, che io sono un autonomista convinto e sono pubbliche anche le mie uscite in merito a un Veneto più autonomo, più indipendente, anche nella propria gestione economica e nelle decisioni politiche. Noi siamo in presenza di un'Italia con due motori diversi, un Nord che lavora, che si impegna, un Nord che produce, e non c'è ombra di dubbio, in particolar modo il Veneto. La cultura veneta è una cultura di grandi lavoratori e su questo non c'è ombra di dubbio. Però ricordiamoci che anche in Veneto, per esempio, moltissime persone vivevano, quasi 500.000 persone in Veneto vivevano sotto la soglia di povertà. Il fatto dal mio punto di vista, di estendere la platea con un reddito di cittadinanza che era poi già presente sotto forma di reddito di inclusione, abbiamo esteso la platea. Sicuramente correva l'obbligo, attenzione, anche di potenziare le misure di controllo. Su questo io sono d'accordissimo e lei sa che sono molto critico da questo punto di vista. Quindi bene che si intervenga al Sud, ma assolutamente correrà obbligo in ogni caso di sostenere le imprese del Nord, perché se non c'è sostegno ai due motori principali del Nord, Lombardia e Veneto, difficilmente il Sud potrà farcela. Su questo penso che non ci sia Morire, forma di dubbio. Fra l'altro Conte sembra ormai abbastanza evidente, insomma, tutta questa strategia, lei me lo confermerà, insomma, queste conferenze stampa continue, queste forme di vetrinizzazione sempre su Facebook, sempre prima dei TG, anticipando poi la manovra che poi viene confermata dopo 10 giorni, creando le aspettative, vi concediamo la libertà di andare in giro, come se appunto Conte fosse qualcosa di più di un Presidente del Consiglio, ma alla fine tutto questo sembra un progetto per fare un partito suo. Ecco, lei accetterebbe di andare nel partito di Conte? No, nel senso che Conte al momento è sicuramente stato scelto tra i 5 Stelle, sta godendo di buon consenso perché 6 italiani su 10 appoggiano ancora Conte. Io vedo che le dichiarazioni di Conte... Le percentuali sono più basse, professore, mi dicono... Forse sono scese da sondaggi recenti, lei lo sa, mi piace informarmi, parliamo di sotto il 40%. No, guardi, io ne ho visto uno la scorsa settimana, lo davano ancora al 50%, 55%, comunque è un buon consenso, ecco. Allora, guardi, io le dico una cosa, io ritengo che il Presidente del Consiglio abbia l'obbligo di informare in maniera puntuale l'evoluzione della situazione. E noi in Veneto assistiamo da 3 mesi, attenzione, al nostro Presidente della Regione che puntualmente alle 12:30 di ogni giorno
fino alle 13:30, ci fa la sua bella comizio televisivo senza contraddittorio, cavalcando l'onda emotiva, facendo che cosa? Di fatto ratificando quelli che sono i decreti di Roma. Allora, se il Veneto oggi è riuscito 2 settimane prima ad uscirne dalla crisi, sicuramente c'è stata anche un'attitudine responsabile anche da parte del nostro Presidente della Regione, che ha recepito quello che da Roma proveniva, né più né meno, anche perché non poteva opporsi. Se si fosse opposto sarebbe intervenuto il TAR. Di conseguenza, come è successo per la Regione Calabria. Quindi tutto quello che noi oggi attestiamo e che responsabilmente abbiamo osservato è frutto dei decreti ministeriali di Roma. Se oggi l'Italia rispetto agli altri paesi ha aperto 2 settimane prima è perché tutti gli attori, gli amministratori responsabili, non tutti perché la Lombardia è un capitolo a parte con la gestione Lega e Forza Italia che è stata disastrosa e drammatica e purtroppo i numeri sono impietosi, però tutti gli amministratori di destra e di sinistra hanno recepito, ratificato e puntualizzato quelle che erano ovviamente le direttive ministeriali da Roma, e oggi noi possiamo ripartire con 1000 sacrifici, con cicatrici indelebili, non c'è ombra di dubbio, ma io sono convinto che adesso sia arrivato il momento della convergenza, dell'alleanza. Benissimo. Adesso ci si siede tutti intorno a un tavolo. Può essere un auspicio, una cosa interessante da approfondire. Allora, professore, le chiedo di guardare assieme a noi un altro servizio che abbiamo fatto raccogliendo le testimonianze di alcuni imprenditori che sono rimasti senza SKEI, perché SKEI sarebbe la maniera, diciamo, come dire, dialettale, lo dico a tutti gli altri amici a casa, oltre il Veneto, di parlare di soldi. E poi un piccolo stacchetto pubblicitario e poi torniamo di nuovo in diretta per il finale. Fra pochissimo, allora. 30 maggio, esatto. Guardiamolo assieme. Siamo qui a Padova, piazza degli Eremitani, per intervistare gli imprenditori. Una manifestazione di protesta contro le tasse, troppe, tantissime, che strozzano l'economia. Approfondiremo con delle interviste ai singoli imprenditori. La nostra forza è che crediamo nel lavoro, amiamo la nostra terra e nonostante siamo bistrattati da tutte le parti, noi teniamo duro perché crediamo, come ripeto, nel nostro lavoro, in quello che abbiamo fatto in tutti questi anni. Siamo venuti da decenni di pellagra e eravamo diventati una delle potenze dell'Europa prima che cominciassero a distruggere il nostro tessuto socio-economico. E mi meraviglio del Presidente Mattarella, quando gli hanno presentato la lista dei ministri non si è reso conto chi dava in mano l'Italia, che era già traballante quando è arrivato il Conte bis. L'Italia era già traballante, il nostro Presidente doveva rendersi conto a chi stava dando in mano l'Italia. Jeans e maglietta bianca rappresento il turismo questa mattina, ma rappresento anche, essendo vicepresidente di Botteghe di Cadoneghe, circa 100 negozi che esistono a Cadoneghe. Sono tutte attività commerciali piccole, fatte, tramandate da padre in figlio, dove c'è tutta la famiglia che lavora all'interno e con qualche dipendente, e siamo qui oggi a manifestare perché nelle chiusure che sono state fatte e nelle riaperture, a parte i 600 euro dell'INPS date alle partite IVA e arrivati in ritardi, non abbiamo avuto nessun aiuto. È stato faticoso rialzarsi e riprendere praticamente l'attività. Noi come turismo addirittura è una cosa inverosimile perché siamo ancora chiusi, non siamo ancora ripartiti. Per le altre attività è stato molto ma molto difficile. Nella rilenta di aperture fatta di una montagna di burocrazia abbiamo sostenuto spese in più di quelle che avevamo per sanificare i negozi, per metterci in sicurezza, metterci a norma, e naturalmente non abbiamo aiuti. Non ci è piaciuto il bonus vacanze per quanto riguarda almeno il settore delle agenzie di viaggio. Non ci è piaciuto perché inizialmente era destinato solo agli alberghi e quando si parla di turismo in Italia si pensa sempre ad un turismo alberghiero, agli stabilimenti balneari, a un turismo estivo. E invece il turismo in Italia è altro, è cultura, è aggregazione, è uno strumento che porta alla conoscenza. Siamo appunto in fase di vigilanza, vediamo cosa prevederà il governo a favore degli imprenditori, di tutti i soggetti economici, dei liberi professionisti, dei cittadini, che naturalmente devono essere ristorati dei danni che hanno subito. Quello che...
Morgana, una birra sana e poi bere una damigiana. Bene, eccoci di nuovo in diretta, 21:27, ringraziamo il nostro main sponsor di Sestante News, settimanale online dove vengono, diciamo, come dire, sviluppate notizie sul territorio, comunicati stampa, eventi, partiti che vogliono raccontare e anche semplici cittadini i loro eventi. Ecco, professor Bonine, allora l'autonomia a questo punto, Zaia, lei ha parlato anche di Zaia, della sua conferenza stampa, però in un certo senso Zaia è stato il più bravo di tutti i governatori, abilità, capacità e esperienza che si sono trovate disponibili nel momento di maggior tensione che ha trovato anche altri governatori, ahimè, talvolta impreparati ad affrontare certe emergenze. Allora, guardi, io vedo l'operato di Zaia come una squadra e come gli scienziati siano riusciti in ogni caso ad disattendere quelle che erano le ordinanze direttoriali e regionali. Ricordiamo tutti ancora a metà febbraio, l'11 febbraio, quando il dirigente della sanità veneta ammonì l'Università di Padova nella figura del professor Crisanti, che voleva fare tamponi proprio per sperimentare quello che poi è successo, e la regione si era opposta inizialmente, quasi intraprendendo quella che era la linea della Lombardia. Poi per fortuna c'è stata una forma di alleanza tra istituzioni e mondo scientifico in cui si è sperimentato questo modello di contenimento attraverso una mappatura rigorosa ed un isolamento fisico e non solo sociale, come erroneamente viene detto, perché si dovrebbe parlare di distanziamento fisico e non di distanziamento sociale, perché io e lei stiamo ancora parlando, come vede, questa è socialità. Il distanziamento fisico presuppone invece una lontananza. Quindi io, guardi, anche se vedo e se posso esprimere una attitudine, se vogliamo, nei confronti dell'operato del Presidente Zaia distensiva, non posso però condonare quelli che sono stati 5-10 anni di governo qui in Veneto. Ci sono, dal mio punto di vista, delle dinamiche che si sono create, degli sperperi di denaro e un immobilismo che ha creato dei problemi enormi al Veneto, e io non posso in 3 mesi dimenticare tutto quello che in 5-10 anni è successo in Veneto. Posti della sanità che sono diminuiti del 25%, il PIL industriale della Emilia Romagna è superato quello veneto, il disastro ambientale di Fassa Vicenza, una pedemontana che costa addirittura 13 miliardi quando Cassa Depositi e Prestiti, BEI, ANAC, Corte dei Conti, tutti avevano detto non fate quest'opera perché non c'è un costo di beneficio. E invece è stata fatta ugualmente, per non parlare delle banche che sono saltate a Vicenza, la Banca Popolare Veneta, quindi una serie di costellazioni. Ecco, le chiedo di chiudere, Bonine, professore, perché siamo in chiusura, siamo già oltre il 31, vuole chiudere solo qualche secondo?
Io posso anche dire una cosa, sicuramente il Veneto si è comportato molto meglio rispetto alle altre regioni, non c'è ombra di dubbio, però è anche vero che questo momento adesso di grande sacrificio non deve condonare una serie di errori politici e di immobilismo che il governo leghista nel Veneto ha, ahimè, costellato in questi 5-10 anni. Va bene. Arturo Lorenzoni, per quanto mi riguarda, non è un'alternativa credibile, poiché a Padova il giudizio è negativo ed implacabile. Posso semplicemente dire che Enrico Cappelletti, il nostro presidente, candidato a presidente di Regione Veneto, è una persona preparatissima, è una persona che ha già esperienza in quanto è già stato senatore ed è una persona che dal mio punto di vista come Movimento 5 Stelle può dare un buon contributo e di rinnovamento alla Regione Veneto. Benissimo, professore, ecco, poi magari avremo Cappelletti, anche lei, appena l'editore ci dà la possibilità di avere gli ospiti qui in studio, perché sicuramente lei lo sa, dal 1° giugno è partita la campagna elettorale, quindi lei può fare propaganda, chi vuole può tramite questa trasmissione ovviamente rappresentare le proprie idee, le proprie istanze. Assolutamente. Grazie professore, Grazie, sarà per la prossima. Grazie a lei. Grazie. Ecco, benissimo, che dire, quindi abbiamo parlato con il professor Borile di 5 Stelle, di prospettive, di pregi e difetti del governatore Zaia, ma anche specialmente di quello che è un po' il governo Conte. Dico che sicuramente invece dal mio punto di vista il governatore Zaia ha dimostrato capacità superiori organizzative e manageriali in questo frangente, non voglio giudicare altre cose, ma in questo frangente ha dimostrato estrema capacità e quindi in un certo senso che sia l'assaggio di come dire, sviluppare questo concetto dell'autonomia che è rimasto troppo chiuso in un cassetto, ma chissà, speriamo, perché in effetti il Veneto ha dimostrato di avere competenze per ragionare in maniera autonoma rispetto ai diktat centrali un po' propagandistici di Conte. Vi aspetto la prossima settimana.